Buongiorno, sono il dottor Andrea Ferrero e in questo video vi parlerò del trattamento delle distorsioni di caviglia, con particolare riferimento al trattamento per la ricostruzione dei legamenti laterali, che è una frequente causa di persistente dolore e senso di instabilità. La caviglia è un'articolazione complessa formata dall'unione di tre ossa che sono la tibia, il perone e l'astragalo, come vedete rappresentato in questa figura, e la cui stabilità è offerta da forti legamenti che circondano l'articolazione a 360 gradi. In particolare sul lato interno troviamo il legamento deltoideo, la cui lesione è un'evenienza piuttosto rara e che si verifica generalmente nei traumi in iperpronazione. Ben più frequenti sono invece i traumi dei legamenti esterni della caviglia, che avvengono dopo un movimento di ipersupinazione che è rappresentato da questa figura. Il legamento che più frequentemente viene lesionato in modo completo o parziale è il legamento peroneo astragalico anteriore, qui rappresentato in giallo. Ci sono poi altri due legamenti che possono essere lesionati, e cioè il legamento peroneo calcaneale in verde e il legamento peroneo astragalico posteriore in rosso, che è quello che tra i tre più raramente si lesiona. Nella grande maggioranza dei casi le distorsioni di caviglia si risolvono in pochi giorni prestando semplicemente attenzione a mettere un po' di ghiaccio e a stare un po' a riposo. Ci sono tuttavia dei casi di distorsioni con una sintomatologia più importante che possono quindi suggerire l'utilizzo di un tutore tipo questo, che può essere utilizzato anche indossando delle scarpe da ginnastica. Ci sono delle distorsioni invece che sono particolarmente importanti, quelle cioè in cui la caviglia si gonfia molto e il paziente ha una evidente difficoltà ad appoggiare a terra il peso. In questi casi è sempre consigliabile eseguire una radiografia per escludere che ci sia una frattura ossea. Quando ci si trovi di fronte ad una distorsione particolarmente severa è meglio usare un tutore tipo questo a stivale, avendo peraltro cura di prescrivere anche una profilassi contro la trombosi venosa profonda, il cui rischio aumenta notevolmente quando non si è in grado di appoggiare tutto il peso a terra, soprattutto nei pazienti fumatori o nelle donne che assumono una terapia anticoncezionale orale. Benché in commercio esistano dei farmaci per ridurre il rischio di trombosi che possono essere assunti per bocca, consiglio sempre di utilizzare l'eparina a basso peso molecolare sotto forma di iniezioni con un ago molto sottile. Infatti questo tipo di medicamento è molto più sicuro di quello preso per via orale, che può quindi dare più complicanze. Benché la grande maggioranza delle distorsioni di caviglie guariscano comunque spontaneamente, bisogna ricordarsi che alcuni pazienti continuano a lamentare dei sintomi persistenti come dolore, gonfiore o senso di instabilità. Tra le cause più comuni di persistente dolore ricordiamo non solo le lesioni dei legamenti, ma anche le possibili lesioni della cartilagine, tenendo presente che queste due problematiche possono anche scaturire allo stesso tempo dallo stesso trauma. In questo video vi parlerò in particolare delle lesioni legamentose, che come vi ho già accennato all'inizio coinvolgono nella grande maggioranza dei casi i legamenti esterni della caviglia ed in particolare il legamento peroneo astragalico anteriore, che è localizzato più o meno a questo livello. Le indagini diagnostiche fondamentali per una persistente sintomatologia dolorosa, soprattutto con un senso di instabilità della caviglia, sono le radiografie da eseguire non sul lettino radiologico ma in carico, cioè in piedi, nonché una risonanza magnetica, anche senza mezzo di contrasto. La risonanza magnetica, meglio ancora che l'ecografia, può mettere in evidenza una lesione del legamento peroneo astragalico anteriore, che è la banda gialla che vedete, che quando si lesiona in tutto il suo spessore può portare alla formazione di un tessuto cicatriziale, qui rappresentato in colore nero,
lasciando quindi un legamento che non conserva più la sua normale tensione e funzione di stabilizzazione della caviglia. Avere un legamento anche completamente rotto non vuol dire per fortuna avere bisogno necessariamente di un intervento chirurgico. Tanti casi di lesione legamentosa anche complessa a livello della caviglia infatti guarisce molto bene solo con la fisioterapia, in particolare quella propriocettiva. Invito quindi sempre a essere molto cauti a sottoporsi ad un'operazione che in genere è meglio rimandare solo in caso di persistente dolore e senso di instabilità, nonostante la fisioterapia. Prima di considerare un intervento chirurgico generalmente aspetto 3 mesi, durante i quali il paziente si recherà dal proprio fisioterapista 2 o 3 volte alla settimana. Purtroppo in alcuni casi l'approccio conservativo non funziona e allora l'unica opzione possibile è quella chirurgica che vi presenterò ora accennando brevemente al tipo di anestesia, in cosa consiste l'intervento chirurgico, cosa succede nel post-operatorio e ovviamente anche i rischi e le complicanze legate all'operazione. L'intervento chirurgico, che ha una durata di circa 60 minuti, può essere eseguito in anestesia generale, cioè dormendo completamente, oppure in anestesia spinale, cioè addormentando solo la gamba da operare mediante una puntura fatta alla schiena, oppure anche mediante una infiltrazione locale dei nervi periferici poco sotto il ginocchio. Personalmente non amo proporre ai miei pazienti l'anestesia generale e a tutte quelle persone che desiderano non vedere e non sentire i rumori della sala operatoria c'è ovviamente sempre la possibilità di eseguire una piccola e leggera sedazione per dormire in modo naturale. La prima fase dell'intervento chirurgico è quella in artroscopia, eseguendo cioè 2 piccoli buchi nella parte anteriore della caviglia attraverso cui si fa passare una telecamera del diametro di 3 mm che è collegata ad un cavo fibra ottica ad un monitor che permette di avere la visione perfetta dell'interno dell'articolazione, permettendo quindi di pulire eventuali residui infiammatori utilizzando dei piccoli strumenti motorizzati. Per vedere in cosa consista l'intervento di artroscopia della caviglia, vi invito a vedere il video relativo presente nel mio sito internet www.dottorferrero.com o all'interno del mio canale YouTube. Terminata questa prima fase si passa a quella successiva, che prevede la vera e propria ricostruzione del legamento, che è eseguita con un taglio della pelle di alcuni centimetri sul bordo laterale della caviglia. Come ho cercato di rappresentare in questa foto, l'incisione chirurgica può essere orientata in 2 modi diversi, ma quella che uso quasi sempre è il taglio lungo la linea gialla tratteggiata. Lo scopo dell'intervento chirurgico di ricostruzione del legamento è quello di rimuovere il tessuto cicatriziale che si è interposto tra i capi del legamento completamente rotto e che in questa rappresentazione è in colore viola. Il tessuto cicatriziale è rimosso tagliandolo con un bisturi, lasciando quindi la parte terminale del legamento che ora può essere suturato, cioè cucito con un filo di sutura riassorbibile o non riassorbibile, a seconda della scelta del chirurgo. Le 2 terminazioni del legamento, dopo la rimozione del tessuto cicatriziale, sono libere di muoversi tra loro e la sutura del legamento è preferibilmente eseguita cercando di sovrapporre leggermente, parliamo di pochi millimetri, i 2 capi del legamento. È proprio a questo punto che il chirurgo usa un filo di sutura che è passato attraverso le fibre dei capi dei legamenti con un ago. Una volta passati entrambi i capi del legamento, il filo di sutura è legato, garantendo quindi la stabilità della ricostruzione. Dopo l'intervento chirurgico, che prevede il ricovero di 1 massimo 2 notti in clinica, viene posizionato un tutore a stivaletto, che vedete in questa figura, per le successive 2 settimane, su cui sarà bene non appoggiare tutto il peso e avendo cura di iniziare da subito una profilassi contro la trombosi venosa profonda,
usando una puntura giornaliera di eparina a basso peso molecolare. A distanza di 2 settimane il tutore a stivale è sostituito con un meno ingombrante tutore di caviglia che sarà bene tenere non solo di giorno ma anche di notte per le successive 4 settimane, potendo comunque iniziare ad usare delle scarpe chiuse da ginnastica, appoggiando progressivamente sempre più peso a patto di non avere dolore. La fisioterapia inizia 2 settimane dopo l'intervento chirurgico, durante le quali è comunque necessario prestare la massima attenzione alla ferita, in particolare evitando di fare bagni o docce. Esistono naturalmente in commercio dei sacchetti cosiddetti impermeabili per isolare la gamba operata, ma di cui tuttavia non mi fido particolarmente, in quanto un po' di acqua può comunque penetrare. Gradualmente, grazie all'aiuto del fisioterapista, la caviglia tenderà a sgonfiare e a recuperare la sua mobilità. Non dovete comunque aspettarvi di riprendere un'attività sportiva anche leggera prima dei 3 mesi. Benché la percentuale di successo dell'intervento sia molto alta, non bisogna dimenticare che ci sono comunque dei rischi e delle complicanze, ragion per cui il vostro chirurgo vi farà firmare un consenso prima dell'intervento. Questi rischi possono essere l'infezione, la trombosi venosa profonda, un gonfiore persistente alla caviglia o anche una persistente instabilità, che potrebbero quindi anche richiedere un secondo intervento chirurgico. Un'altra complicanza possibile è il persistente dolore alla caviglia e una persistente difficoltà ad appoggiare il piede a terra, che potrebbero quindi portare ad un significativo allungamento dei tempi di ripresa della propria attività lavorativa o sportiva. Grazie.